Vecchilinga rossa numero 14 ala Capitano Piazzato! Piazzato! Palestina Porta 10 play match Dentro al tango! Allora! La parabola! Maglielita Corraldino 6 play guardia Laura Reani 23 ala pivot Alzato! Vieni per il gioco numero 7 Vieni per terra! Vieni per terra! Vi aspettiamo domenica 17 e 38 Vieni per terra! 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 Grazie a tutti